Stanno discutendo sul da farsi in campo Non si abbiaggiano Che bene Tra l'altro tipo doveri C'è l'anno il Trafford Pizzo Grazie Dani C'è l'applauso Salma Ci mette sicuramente la reazione C'è l'applauso Ci mette sicuramente la reazione C'è l'applauso C'è l'applauso Grazie C'è l'applauso C'è l'applauso C'è l'applauso C'è l'applauso C'è l'applauso Dai Dai Andre Dai Andre Andre Tutti con Grazie! C'è un uomo che va consolato nella vittoria Bisca sdrammatizza, Simo si spoglia Vale, fammi un cuore Vogliamo un sorriso dall'uomo affranto Grazie!